Nandu, a differenza degli altri, io ho il cervello. No, non ho il cervello fuori posto. Papà? Io non ho il cervello. Perché? Perché io ho un cervello. E, tesoro, da te mi farai mettere il croce? Io ho solo il cervello, però, del marito, della Bailey. Io ho un cervello, sapete? Almeno io ce l'ho un cervello. A me, il tuo lupo, io ho il mio cervello dentro a me abbiamo. Io ho 38 cervelli e nessuno di loro pensa di possa firmare un contratto per essere schiavi. Blind, blind, ecco i ragazzi e io ho mangiato i loro cervelli. Io ho concepito il tuo cervello. Dai, il fumo quello. Ok, vado nel lago, vado nel lago. Bye, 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 bye. Ciao. Ciao. Ciao! Ciao. Grazie a tutti